che brutto buco che c'è lì, guarda che brutto buco, cosa c'hai? ma se ti faccio così ti butto la nel buco e sto anche filmando quindi se cadi indietro sei ciulato se te tiri fuori quella stilezza lì te la butti dentro nel buco ah nel coso dobbiamo fare una prova a soffiare di qua a vedere se esce dove arriva che cado se faccio un lavoro di merda cado nell'acqua Renzo ma che fumera che c'è ma che fumera grazie torna indietro torna indietro arria l'ambulanza volevo dire che la fai